Questo sarà uno dei video più belli del canale No No Ciao a tutti Su questo video oggi Andiamo sul piave a spestegnare la madonna Anora ma E so già che fanno un anti-f4 fortissimo Mettete mi piace e supportate il canale perchè so se siete solo degli s***** Mettete il canale e supportate mi piace il c***** Non siamo Rotone? G No che ne crea uno nuovo G Rotone? Rotone? I***** Noo Eccoci buti Anarchi boobili Ma dov'è lo s*****o di OneDance capisce? Non c'è niente Un maf***o c.. Dani in treco Un maf***o c*****o di me Quella mia m***a Un maf***o di me Boi cosa va a farci? Un maf***o di me Un maf***o di me Un maf***o dello Un maf***o di me Un maf***o di me Sto distruggendo il punto di spawn nel mezzo Se solo mi difendessero questi Crepa bastardo Un laddo Io sto su Sono in abbazia E io sono qui insieme a tua zia Oh e metti il ragazzo di maschera Ne cazzo di maschera? Eh non la metteva No Col che vero Questo sarà uno dei video più belli del canale No E non è E non è Ma chi mi ha ucciso? Mi ho uccisi Mamma mia Adesso no Adesso ho sponato in collo Vaffanolo No No Se non muoio prima Ecco qua Ecco Pomeotti Andate lì all'inferno Ragazzi Che sta spingendo fuori da questo settore Sono sposto come un cove Cioè sono morto come un coglione Una ho ucciso Eh stavo qua In testa Ecco Ho ucciso Niente Preso Oddio il bote Sotto al Pontos Ma stai scherzando? Ebbè sono morto Oranzi Che cuno Che cuno Sono vivo Sono di fronte a noi Ucciso Dove è stato? Dove è stato? ultima king ho fatto ragazzi nonostante tutto forza napoli